La sesta corsa, il premio Badalocchio, un confronto per 5-6 anni, non vincitori di 12.000 euro in carriera. Resta su un bel successo Ellerzoop, che è considerata la favorita. Ultima prestazione decisamente positiva per lei. Le alternative sono Elite GSO in buona forma, viene giochicchiato Egoist, callo al rientro da più di un anno di stop, e Nandoan Greghi con il numero 7, Erika con il numero 8. Questi più attesi, quando l'autostart inizia a muoversi, tutto pronto per la sesta dall'Arcoveggio. L'1 Etiennest, Alessio Di Chiara, 2 Ender, Simone Levakovic, 3 Egoist, Manuel Pistone, 4 Elite GSO, Giorgio Cassani, 5 Esotica Sì, Antonio Greppi, 6 Ellerzoop, Carmine Piscuoglio, 7 Nandoan Greghi, Gennaro Pacileo, 8 Erika, VP dell'Annunziata, 9 Eclettico Club, Luca Talpo, 10 El Diablo, Marcello Di Nicola, 11 Eclisse di Casei, François Conigliaro, 12 End of West, Maurizio Visco, 13 Unplane B, Vincenzo Venezia. Sark inizia a prendere velocità, problemi per Egoist. Si parte con la velocità da parte di Elite numero GSO, 3 Egoist che squalificato. prova ad andare al comando, ci riesce nei confronti di Ender. All'esterno è veloce Ellerzoop, in corda Etiennest, poi Erika, partita bene dalla seconda fila che precede El Diablo, 200 metri in 15, insiste con decisione numero 12 End all'esterno of West e cerca di squalificato. passare a condurre. Ci riesce Ellerzoop nei confronti di Elite GSO. Terza posizione per Ender, all'esterno Erika, in corda rimane Etiennest, poi El Diablo, 400 in 29,4 per Ellerzoop, che ha preso la testa. Nei confronti di Elite GSO e al paletto dei 600 metri in 45,7 decelera il comando. Ellerzoop in vantaggio nei confronti di Elite GSO, allo scoperto prova a proporsi Erika, che va ad apparigliare Ellerzoop lasciando in terza corsia Nandoan Greghi, 1-1,5 per il giro di gara. Elite GSO segue le mosse della battistrada mentre il Diablo segue quelle di Erika, poi in corda rimane Ender a precedere ancora Etiennest. Chilometro passato in 1:16,3 dalla battistrada Ellerzoop al suo esterno Erika, in corda rimane Elite GSO, insiste ora Erika all'attacco di Ellerzoop, prova ad apparigliare l'avversaria. La retta di là passata in 14,5 in accelerazione, 1:37 in 1200, Ellerzoop in vantaggio, Erika al suo esterno, poi Elite GSO, quindi El Diablo. Quando siamo all'ingresso della dirittura d'arrivo, Ellerzoop prova a vendere cara la pelle, Erika prova a insistere all'esterno, Elite GSO si prepara ad andare in open stretch, poi El Diablo, Ellerzoop in vantaggio, Erika che insiste, Erika che passa nei confronti di Ellerzoop, Erika in vantaggio nel finale, Erika che rientra vincendo nei confronti di una foto molto stretta per il secondo, con Ellerzoop che prova a difendersi da Elite GSO che finisce bene di dentro. 1:14,9 per il successo di Erika. Vincenzo Piscuoglio dell'Annunziata, training di Gianni Targhetta, i colori del dottor Giovanni De Romedi, successo in percorso esterno per la figlia di Maharaja, che non correva da un po' di tempo. Oggi si toglie questa soddisfazione di girare tutta strada di fuori alla favorita Ellerzoop, portarsi a casa la vittoria, mentre per il secondo posto ancora Ellerzoop in linea con Elite GSO, le due molto vicine. Andiamo a vedere ancora nelle immagini Erika che passa e vince, mentre per il secondo posto forse Ellerzoop riesce a difendere qualcosa da Elite GSO. Successo di Erika, VP dell'Annunziata Gianni Targhetta, Giovanni De Romedi.